cerimonia ufficiale e militare alla quale partecipa Giovanardi, delegato per la presidenza della Camera dei Deputati, e alla quale partecipano il comandante Signore, amici alpini d'Italia, unesi tutti, ecco, sfila davanti a noi la fanfara della Taurinense, sono i nostri ragazzi. Mettiamo in piedi l'onore alla bandiera di guerra del secondo reggimento alpini. Pronto? Non possiamo non essere emozionati ora. Ecco i nostri ragazzi! I nostri ragazzi del secondo reggimento alpini sfilano con loro davanti a noi, i nostri cuori, quelli che dall'Afghanistan non sono tornati, ma che sono con loro e con noi. Accogliamoli col calore che meritano. E con loro accogliamo i nostri comandanti, a cui dobbiamo, alla cui dedizione, alla cui passione dobbiamo questo straordinario risultato. Dino, siete seduti? E in un abbraccio ideale il gonfalone decorato della medaglia d'oro del comune di Cuneo. No, niente, volevo sapere quello. Va bene? Ed ecco, scortato dal presidente nazionale Verona, dal generale comandante delle truppe alpine Novelli, dal Consiglio nazionale, il lavoro nazionale dell'Associazione Nazionale Alpini, 207 medaglie d'oro. I nostri 5 alpini del secondo reggimento che sono caduti in Afghanistan, che hanno dato con la stessa identica passione. Non si possono enumerare gli straordinari interventi che questo ospedale ha svolto in tutti i teatri in cui è stato necessario l'intervento immediato di assistenza medica.
Si parla spesso di altre realtà, di altri ospedali, di altri medici, se ne parla dei teatri afghani e così via. Almeno una volta all'anno consentiteci di parlare del nostro, che sta negli stessi posti, con la stessa dedizione e forse con un tantino più di silenzio. È stata una realtà, è la verità. Poi quando sono finiti i conducenti non c'è stata più la possibilità di governare Puli, e allora, signore e signori autorità, con quel pizzico di goliardia che ci caratterizza e che ci consente di essere un po' autoironici, a voi il glorioso reparto Salverie del gruppo di Cappella Maggiore. Mulo, soldati in trincea, non disdegnasti fatiche e battaglie, cocciuto picardi, ponesti sul troppo armi, zavorra ed ibrido orgoglio di Ciuco e Cavalla. Sono più intelligenti! Scarpone, quanto tempo è passato, quante illusioni fai rivivere tu, quante canzoni sul tuo passo ho cantato, che non scordo più. Sopra le dune del deserto infinito, lungo le sponde accarezzate dal mare, per giorni e notti insieme a te ho camminato, senza riposare. Lassù fra le bianche cime di nevi eterne immacolate al sole, cogliemmo le stelle alpine per farne un dono d'un lontano amore. Vecchio scarpone come un tempo lontano, in mezzo al fango con la pioggia e col sol, forse sapresti, se volesse il destino, camminare